La storia del plasmaferesi ha dell'imbarazzante. Intanto questa è una pratica che si fa da anni. Voglio ricordare che abbiamo 56.000 veneti che ogni anno si recano ai centri trasfusionali per sottoporsi alla plasmaferesi per donare la loro albumina. Quindi vuol dire che se qualcuno dice, se il ministro dice che la plasmaferesi è pericolosa, lo sta dicendo a tutti i donatori nazionali. Andate a sentire le associazioni dei donatori. Dall'altro che il ministro mette in discussione questa pratica nel momento in cui alla nostra delibera, nella quale è citata la pratica e addirittura finanziato il provvedimento con 2 milioni di euro, mi imbarazza ancora di più. È evidente che si vuole alzare il tono del dibattito, ma noi non cogliamo le provocazioni. Diciamo che la plasmaferesi la si fa per 56.000 veneti nei nostri centri trasfusionali. È una pratica che nelle linee di indirizzo internazionali si usa per gli inquinanti nel sangue. L'abbiamo applicata. Il nostro direttore generale della sanità, Mantoan, si è sottoposto alla plasmaferesi. Più di così cosa vuole che le dica? Andremo a rilevare le vere dichiarazioni del ministro Lorenzin, visto che ci ha mandato in AS. Mi risulta che sia andato in Parlamento a parlare di plasmaferesi. Verificheremo parola per parola cosa ha detto e da quelle parole risponderemo su quelle parole e se servirà anche ci tuteleremo se abbiamo avuto danni.